E benvenuti a tutti ragazzi e benvenuti in questo nuovo video Vi giuro, io sono un fan sfregatato di Fizz Gamer E oggi l'ho incontrato L'ho incontrato, vi giuro L'ho incontrato L'ho incontrato Ok, nel frattempo siamo a Napoli Infatti Fizz Gamer Fizz Gamer di Viennapoli E niente, ho incontrato Fizz Gamer Per la prima volta Non so come, ma sì Ho incontrato Fizz Gamer E' il mio punto di riferimento Ho incontrato Fizz Gamer E' il mio punto è il cuore Mi giuro non ci credo ancora non ci credo